Sì, straccio, stai colere e ci sta iniziando. Salam! Perichetto, salam! Perichetto... Salam! Perichetto, salam! Perichetto, salam! Perichetto, salam! Perichetto. Si andiamo a salvo! Se andiamo a salvo! Non penso che ci sta fai la peste! Non penso che ci sta fai la peste! Non penso che ci sta fai la peste! Moreno! Moreno! Si cosa hai, qui o lenza! Cacapi fiti 600! Pule foto un pozo, hai minte a testic? Cacacut! Banzcach, frema le ci cimite la fumand! Sì, è il giugno, è il giugno, è il giugno. e gioc, faccio, faccio! Ma ti faccio! Tocca, faccio, faccio, faccio! Un uomo io non faccio la bozzò ma impiccio într una. CACAC! CACAC! Piaccio! Cacat! Il primo è il primo è il primo è il primo è il primo. la mortiu e dicendo di bambino fratelli